Buongiorno, sono Stefano Bozzi, sono il presidente dell'associazione Caletizia San Vincenzo Mestrina, un'associazione storica di Mestre che fornisce ormai da 50 anni la mensa ai poveri della nostra città. Noi offriamo un servizio di colazioni e di cene per circa 120-130 persone al giorno, tutti i giorni della settimana, 365 giorni all'anno. In più facciamo anche la distribuzione dei pacchi per le famiglie bisognose del nostro territorio. Sono circa 400 famiglie per 1200 persone. Il banco alimentare per noi è una fonte imprescindibile. La nostra mensa funziona principalmente grazie al banco e ugualmente la distribuzione per le famiglie bisognose del nostro territorio. Certamente la pandemia ci ha messo in grossa difficoltà per quanto riguarda la gestione della mensa. Non abbiamo mai chiuso, ma tuttora abbiamo delle misure igienico-sanitarie molto importanti. Non è tanto aumentato il numero delle persone che vengono a mangiare in mensa, è aumentato abbastanza quello delle famiglie bisognose a cui consegniamo i pacchi. Il rapporto umano noi l'abbiamo sempre cercato di privilegiare e quindi solamente non la fornitura di un pasto caldo o di una borsa, ma la creazione di una relazione. Molti dei nostri ospiti della mensa, ahimè, sono ospiti decennali e con questi si è creato un rapporto di amicizia. È un arricchimento reciproco.